Bentornati sul mio canale, mi chiamo Elena e sono appassionata di tutto quello che è handmade, soprattutto uncinetto. Prima di vedere l'occorrente per il progetto vi ricordo di iscrivervi così YouTube ci mette in contatto e voi non vi perdete le novità che pubblico. Avete necessità del metro, di un paio di forbici e l'uncinetto numero 4. Oppure l'uncinetto con il quale vi trovate più comodo a lavorare il filato che state lavorando. Io in questo caso andrò a utilizzare questo fantastico gomitolo che si chiama Ella nella variante arancio. Come vedete ci sono 100 grammi e sono ben 300 metri, quindi una resa incredibile. È formato dall'80% di acrilico e 20% di lana, da utilizzare con i ferri 2,5-4, uncinetto 3-4. È morbidoso. Andremo a fare un capospalle, andremo a fare un cardigan, però con una lavorazione un po' diversa, sia nel punto, che è un punto aperto, avremo un gioco di maglia alta e dei quadratini, ma ci divertiremo anche nella forma, perché sarà una forma un po' inedita. Per quanto riguarda le taglie, in base alle righe che voi andrete a fare, anche il cardigan crescerà. Non vi svelo altro, fra poco vi faccio vedere già la metà del cardigan finito. Prendete il filato e andiamo a fare delle catenelle. Io il cappietto lo lascio un po' lungo perché poi lo nascondo nel lavoro. Essendo un lavoro un po' aperto, è meglio lasciarlo lungo e nasconderlo dopo con un ago. Andiamo a fare 1, 2, 3, 4 e 5 catenelle. Rientrate nella prima. Allora, rientriamo qui nel cerchio, andiamo a fare un punto basso e 1, 2 catenelle. Ne aggiungiamo un'altra che ci serve come punto di separazione. Caricate e in questo cerchio andiamo a lavorare 12 maglie alte separate da una catenella. Vi ricordo che questi punti qua iniziali, il punto basso e le 2 catenelle, sono già una maglia alta, quindi va già nel conteggio. Adesso io continuo e ci ritroviamo per la seconda riga. Dopo aver lavorato 12 maglie alte, quindi 3, 6, 9, 10, 11, facciamo anche la 12esima, facciamo un altro punto di separazione e ci chiudiamo. Qui c'è il punto basso 1, 2 sulla seconda catenella con un punto bassissimo. Mi prendo un po' di filo. Adesso iniziamo la seconda riga. Iniziamo subito con 1, 2, 3 catenelle. Caricate, rientrate qui sempre alla base, andiamo a fare un'altra maglia alta e un'altra maglia alta. Ok? Adesso facciamo un punto di separazione e andiamo a lavorare una maglia alta sul prossimo punto alto, che è questo. Poi una catenella, caricate e qui andiamo a fare l'aumento di 3 punti alti, come qui nel primo lavorato. Quindi abbiamo già iniziato a dividere in segmenti il nostro centro. Vedete questo? Alla fine dovete avere 6 segmenti. Io adesso continuo a farli, quindi aumento di 3 punti alti, catenella, si lavora sulla prossima maglia alta, catenella e si rifà l'aumento di 3 punti alti. I segmenti saranno, mi ripeto, 6. Andiamo a concludere anche la seconda riga, quindi lavoro l'ultima maglia alta, catenella, mi chiudo qui sulla terza catenella lavorata. Adesso portate molta attenzione, perché queste 2 righe ci aiutano a sviluppare i nostri segmenti, però le prossime 3 righe sono fondamentali per tutto il lavoro, perché saranno quelle che ci porteremo nei segmenti, soprattutto negli aumenti, per tutte le righe successive. Le righe successive dipendono dalla taglia che voi avete, perché se dovete fare questa giacchina
cardigan per una bambina vi bastano poche righe, invece se lo dovete fare per una persona adulta, quindi per una donna adulta che magari è un po' formosa, lì vi servono un po' più di righe, ma lo vedremo in passaggio successivo. Intanto ascoltatemi e seguite molto bene il passaggio di queste 3 righe. Queste 2 non saranno mai più ripetute, invece le prossime 3 ci serviranno ancora. Prima di tutto iniziamo subito alzandoci con 3 catenelle. Carichiamo, andiamo nella maglia centrale, quindi la seconda del motivo a 3, andiamo a fare un aumento formato da 5 punti alti, quindi tutti nello stesso posto da lavorare. Di conseguenza sarà un ventaglio formato da 5 punti alti. Poi andiamo a lavorare anche la terza maglia alta. Eccola qua. Questo è l'aumento fondamentale. Poi andiamo a fare 2 catenelle, quindi qui avremo una catenella nella seconda riga. Da adesso in poi le catenelle saranno sempre 2, perché stiamo sviluppando molto bene la mattonella, in questo caso l'esagono che ci forma la giacca. Caricate, lavorate qui, maglia alta sopra maglia alta, poi 1-2 catenelle, caricate, andate a lavorare come nella parte successiva, quindi come qua. La prima è una maglia alta normale, nella seconda andiamo a fare l'aumento formato da 5, 1, 2, 3, 4 e 5 e poi lavoriamo un'altra maglia alta. Ok, questo è da fare per tutto il giro, quindi io vado avanti, ci ritroviamo per la quarta riga. Andiamo a concludere la terza riga facendo le ultime 2 catenelle, 1 2 3, sulla terza ci chiudiamo con una maglia bassissima. Vedete come cresce benissimo. Adesso il prossimo giro forse vi faccio già vedere come si intravede la forma del cardigan. Adesso noi ci dobbiamo alzare sempre con 1 2 3 catenelle, caricate, lavoriamo maglia alta su maglia alta, quindi punto alto su punto alto, e arriviamo fino al centro, che è questo. Vedete qua c'è l'aumento 1 2 3 4 5, il terzo, quindi quello in mezzo, è qui che dobbiamo fare il secondo aumento, intendo dire in altezza, in realtà è il primo di questa riga, della quarta riga, e com'è è sempre uguale, sarà sempre 5 punti alti fatti sempre nello stesso posto, quindi un ventaglio, ecco, così ci capiamo prima. Vedete, finiamo tutto quest'angolo lavorando semplicemente i punti alti restanti. Questa è la seconda riga da tenere a mente. Adesso, per quanto riguarda questa parte centrale, prima di arrivare a questo qui, quindi a questo angolo qua, rimane uguale identica, quindi saranno sempre 2 catenelle, maglia alta su maglia alta e 2 catenelle e iniziamo a fare l'aumento. Ok? Sarà sempre fatto maglia alta, maglia alta, maglia alta, qui nella terza ventaglio e si finisce con le maglie alte. Io adesso lo vado a fare, poi ci ritroviamo per concludere la riga. Andiamo a concludere insieme la quarta riga facendo sempre le ultime 2 catenelle e ci chiudiamo con un punto basso. Ormai ci avete preso la mano, eccole qua, vedete? Adesso voglio vedere se riesco già a farvi intravedere la giacca. Guardatela, è mignon, ma c'è, la vedete? Abbiamo la manica, abbiamo il quarto davanti e il quarto dietro. È normale che mano a mano che noi andiamo adesso ad aumentare, gli angoli saranno molto più evidenti e di conseguenza sarà più facile intravederla. Quindi
voi capite che mano a mano che voi andate a lavorare tutte le righe, ok, quindi sviluppate più punti, più la giacca sarà grande, quindi si sviluppano i centimetri sulle maniche sia in lunghezza, perché avete un lato qua per la lunghezza, sia in larghezza, sia per il davanti, insomma è facilissimo. Poi dopo la rivediamo per bene quando dobbiamo andare a fare le cuciture, che comunque, se volete sapere, c'è, scusatemi, una qui, una è qua, una sull'altra manica che io l'ho già fatta, e abbiamo una qui sulla schiena, quindi sono solo 3 cuciture. Andiamo a fare la quinta riga, che è fondamentale, quindi questa e la prossima sono le righe fondamentali. Come si fanno? Scusate, come si fa? Semplicemente ci alziamo con 3 catenelle, carichiamo, andiamo a lavorare maglia alta su maglia alta, normalmente, fino ad arrivare alla maglia alta centrale, dove andremo a fare l'aumento, che sarà sempre un ventaglio formato da 5 punti alti. Quindi 1 e 2, adesso qua è il terzo, vedete, sono sull'aumento, questi sono i 5, andiamo a fare semplicemente 5 punti alti, 2, 3, 4 e 5, poi finiamo lavorando tutti i punti alti rimanenti, semplicemente maglia alta su maglia alta, e quando ci ritroviamo nella parte dei quadratini semplicemente rispettiamo i punti lavorando 1 e 2 catenelle caricate, entrate facendo il punto alto, 2 catenelle caricate, punto alto. È facilissimo. Adesso dovete andare a fare tutti i segmenti così, quindi andate a sviluppare l'angolo completo su tutti gli altri 5 segmenti. Ci ritroviamo per chiudere la riga. Andiamo a concludere la quinta riga, uguale identica, scusate, facendo le 2 catenelle, mi stavo dimenticando, 1 2 sulla terza catenella, maglia bassissima. Nella sesta riga andremo a ripetere, quindi sesta, settima, ottava, a ripetere queste ultime 3 righe. Ma in che maniera? Andiamo a sviluppare dei quadratini nella porzione in cui ci sono le maglie alte. Quando arriviamo a dover fare l'ultimo aumento, praticamente sviluppiamo questa riga qui. Vi faccio vedere che faccio prima, sono sicura. Andiamo ad alzarci con 1, 2, 3, 4, 5 catenelle. Sono 3 da maglia alta e 2 di separazione. Caricate, contate 1, 2, nella terza maglia alta di base fate una maglia alta, poi ancora 1, 2 catenelle di separazione, caricate 1 e 2, nella terza andiamo a fare la maglia alta. Se notate, noi ci ritroviamo a questo punto qua, perché abbiamo una maglia alta, la maglia alta centrale e la prossima, quindi queste 3, vedete? Da tutto questo maloppo di maglie alte ci siamo limitate ad avere questi 3 principali, che sono questi qui. Adesso vi faccio vedere. Adesso prendete su il filo e andate a fare l'aumento formato sempre da 5 punti alti. 3, 4, sì, sono 4 e 5. Quindi abbiamo fatto qui alla metà del maloppo, che si vede perché c'è il ventaglio, quindi alla metà del ventaglio l'aumento da 5. Caricate, andiamo a fare anche l'ultimo punto alto. Vedete, questi punti sono uguali, identici a questi qui, e noi abbiamo lavorato su 3, che sono questi 3 centrali. Ok, adesso per concludere questa parte qua trasformiamo tutto in quadratini. In che maniera? Facendo 2 catenelle caricate, 1 e 2, quindi maglia alta, poi 1 e 2 caricate, maglia alta. Vedete? È molto facile.
non avete modo di sbagliarvi. Adesso però questa parte qua di quadratini, io siccome volevo portarmi avanti la maglia alta per tutto il lavoro e non lasciare tutto questo spazio vuoto di quadratini, cosa ho fatto? Li ho trasformati in maglie alte, semplicemente entrando e lavorando dei punti alti a posto delle catenelle. Qui c'è la maglia alta, la lavoriamo, poi qui ci sono due punti, li lavoriamo e qui c'è la maglia alta. Vedete, c'era la maglia alta, 2 catenelle, maglia alta, 2 catenelle, maglia alta, e le ho trasformate in maglie alte, quindi non ho aumentato, sono rimasti gli stessi punti, però invece di avere i quadratini ho i punti alti. Vado a fare 2 catenelle e qua vado a sviluppare questa parte qui, quindi avrò 2 quadratini, carico 1 2 di base, salto, maglia alta, 2 catenelle, 1 e 2 salto, maglia alta, e qui non mi resta altro che andare a fare l'aumento, vedete, facilmente. Adesso voi dovete fare questo per tutta la riga. Vado a concludere la riga, però vi faccio notare che qui c'è già la maglia alta, quindi dovete contare 1 2, sulla terza catenella vi chiudete con una maglia bassissima, vi alzate con 1 2 3 4 5 catenelle e iniziate la prossima riga. La prossima riga è questa riga qui, quindi la riga numero 4, vedete, la riga numero 4. Voi avete già tutto predisposto, dovete mantenere i punti uguali identici, vi limitate semplicemente ad aumentare qui sulla terza maglia alta del ventaglio, quindi dovete andare a fare la riga numero 4, scusate, di nuovo, e anche la numero 5. Ci ritroviamo fra 2 righe. Io sono già arrivata al punto in cui devo iniziare il nuovo blocco da 3 righe dove sviluppo il mio motivo. Vedete, qua siamo 1 2 3 4 5 6 7 8 righe di lavoro. Vado sul pezzo già finito dove vi faccio già vedere come l'ho sviluppato. Qua giocate voi, ok? Noi siamo qui, quindi io ho finito qua, vedete, ci sono anche le catenelle, mi sono alzata e subito nel quadratino vuoto, quindi dove ci sono i quadratini vuoti, ho fatto il quadrato pieno. Qui ho lavorato i quadratini vuoti sul pezzo dove ci sono le maglie alte, vi faccio vedere, vi ricordate? Qui subito sono andata a sviluppare, metto la mano sotto, ho lavorato i quadratini sul pezzo di maglie alte e così via. E questo blocco sarà fatto sempre di 3 righe. Nel prossimo ancora, io per dare un po' più di leggerezza, per non caricarlo troppo, quindi non fare subito il quadratino pieno qua e poi svilupparmi sempre uguale con questa geometria, che cosa ho fatto? Ho lasciato 3 righe di spazio e avrei iniziato qua a svilupparlo di nuovo, solo che non è necessario perché grazie al filato che è abbastanza spesso e anche io non ho una taglia esagerata, io mi sono limitata qua, cioè sono arrivata ai miei centimetri. Quindi non vado a farvi vedere questa parte qui perché secondo me è facilissima, perché voi non dovete fare altro che qui alzarvi, fare subito questa riga piena, lo si capisce perché lavorate da qui a qui, quindi da qui a qui. Il vuoto lo fate sulla base delle maglie e poi iniziate con la riga, questa qua di base, a svilupparla. L'aumento è sempre uguale identico, guardatelo, è tutto uguale identico, vedete? È tutto uguale identico. Quello che fate in mezzo, se non volete giocare con questi quadratini pieni, ma preferite anche solo dei quadratini vuoti, potete farlo assolutamente. Sicuramente il vostro cardigan sarebbe molto più leggero. Adesso andiamo a chiudere il lavoro quando si arriva a sviluppare tutti questi centimetri e vi faccio vedere cosa intendo. Questo è il lavoro piccolino dove devo ancora finirlo, però intanto vi faccio vedere come si chiude e non avete difficoltà. Allora prendete un aumento, poggiatelo insieme, in automatico si crea la maglia, quindi manica, davanti e dietro, e questa è la parte sotto. Spesso, se avete dei dubbi sui centimetri, quanti sono e se dovete farne ancora, chiudetela così, prendete le misure. Come si prendono le misure? Ve le faccio vedere subito.
Questo lo metto via perché devo ancora lavorare. Ah, dimenticavo, io ho 17 righe lavorate in totale, quindi partendo da qui per andare verso qua in alto dove ho finito il mio lavoro sono 17 righe, e con 17 righe di lavoro per quanto riguarda la manica sono 22 cm. Qui invece vi faccio vedere il quarto davanti, che è di 22 centimetri, che sono gli stessi. Io che cosa ho fatto? A un certo punto, che lo andremo a fare insieme, quindi non vi preoccupate, ho ripreso il lato insomma del davanti, che dopo va a scendere nella parte sotto e va a finire sulla parte della schiena a maglia alta. Ho fatto altre 3 righe e il totale mi è venuto, che adesso ve lo do appena sistemo un attimo, sono 26 righe. Di conseguenza siamo a 40-52 centimetri, quindi sono più che sufficienti per la mia taglia, anzi mi starà largo. Dopo 17 righe di lavoro arrivo al punto in cui devo andare a creare la manica. La manica si crea su una porzione sola, dopo vi faccio vedere, ma intanto vi voglio far vedere com'è che funziona. Vedete, qui ho finito di lavorare il mio esagono. Allora vado avanti creando solo metà dell'aumento, che adesso vi faccio vedere anche in pratica, e vado a lavorare con questa riga fino a qui e mi fermo, poi torno indietro, quindi vado a lavorare di andata e di ritorno e non più in tondo. Questo per creare la manica. Adesso piego il tutto e vi faccio vedere com'è. Guardate, qui è la manica, questa è la manica, quindi sono una porzione sola. È molto facile perché praticamente andiamo ad aumentare solo metà. Vedete, vado dritta, in realtà non c'è l'aumento perché qui i 5 io non li faccio più, vado a lavorare su questa porzione qua, su questa metà qui, e nel frattempo in mezzo mi sposto con i quadratini pieni. In che maniera? Uguale, identica. Vedete, vi ricordate che avete aumentato qui e poi mano a mano si è allargato il motivo, e poi dopo 1 2 3 4 5 6 righe di quadratini, che sono gli stessi iniziali, abbiamo creato un altro e così via. Poi qui altri 6 righe di quadratini e poi ho concluso la manica perché sono arrivata alla lunghezza che desideravo. Per quanto riguarda questa grafica dovete gestirvela voi. Lo so che vi sembrerà un po' difficile, ma dovete gestirvela, perché voi vi ritroverete qui dove avete finito. Cioè io sono arrivata ai miei centimetri, però se voi avete bisogno di altre 2-3 righe di lavoro, ok, voi continuate a farle queste righe di lavoro, perché i cardigan li deve assolutamente vestire. Faccio vedere anche nella pratica come fare. Allora, prima di tutto recuperiamo il centro del nostro aumento. Vedete, 1 2 3 4 e 5, entriamo nel terzo, prendete il filo già preparato, lasciate un po' di capietto perché dopo vi conviene con ago e filo andare a nasconderli tutti, perché abbiamo un trama molto aperto, quindi si vedrebbero subito. Caricate l'uncinetto, andiamo nella prossima maglia alta e facciamo una maglia alta. Poi andiamo a fare 1-2 catenelle, caricate, 1-2, saltate e andate a fare i quadratini come quando si lavorava qui sotto, però invece di fare i 5, l'aumento insomma formato da 5 maglie alte, saltiamo quella parte qui, 2 catenelle, caricate, andate a fare un altro quadratino. Poi qui dobbiamo iniziare la parte dei quadratini pieni. È normale che voi andate avanti in base alla vostra larghezza, cioè se avete fatto più di 17 righe rispetto a me perché avevate bisogno di più centimetri, voi continuate dove siete arrivati, magari siete all'inizio di un quadratino, alla metà, oppure come me alla fine. Quindi adesso mi tocca fare la parte dei quadratini, 1 e 2, 1 e 2. Ora io ho il quadratino qui, quindi vado a lavorare questi 2 quadratini, poi qua inizio a riempire e così ho quel aspetto
che vi ho fatto vedere poco fa nella parte già finita. Non è uno schema ben preciso, però è facilissimo da gestire quando avete il lavoro sotto mano. Finisco questa riga, poi vi faccio vedere come si inizia la prossima e poi vi faccio vedere finita. Vi rifaccio vedere come iniziare un'altra, perché comunque si sviluppa sempre su 3 righe, dopodiché dovete lavorare da sole. Sto per finire la riga, 1 2, qua nella terza vado a fare una maglia alta e come notate vado a fare la maglia alta proprio sull'aumento, proprio in mezzo, vedete? Perché comunque il multiplo è sempre quello. Adesso girate e andiamo a sviluppare un po' il nostro motivo, quindi se siamo qua adesso andiamo ad aumentare un po' le maglie alte chiuse. Mi alzo con punto basso e 2 catenelle, scusate, faccio la seconda maglia alta e questo quadratino lo riempio. Due catenelle, carico e vado a lavorare qui sul quadratino. Nella prossima riga, che fra poco vi faccio vedere, qui sarà una riga piena di maglie alte, ma perché io devo sviluppare così come ho sviluppato sotto. Adesso finisco anche questa riga, vi faccio vedere l'inizio della terza, poi vi rifaccio un attimo vedere la manica già finita. Se avete proprio difficoltà a farlo e mi mette ansia, vi consiglio di lavorare o tutto quadratini o tutto a maglia alta, ok? Non vi dovete preoccupare perché l'aspetto sarà comunque bellissimo, soprattutto sul davanti e sulla parte della schiena. Vado a fare qui il quadratino, qui vi ricordate che l'ultimo è da riempire, quindi fate maglia alta, una seconda maglia alta, quarta e quinta. Adesso girate, vi alzate sempre con punto basso e 2 catenelle, ma potete fare anche 3 catenelle, non cambia niente, tanto sarà il lato dove noi andremo a dover fare una cucitura. E qui praticamente non c'è più il quadratino, andiamo a riempire tutto perché sviluppiamo intanto questa parte qua, ok? Quindi per mantenere la forma, però nel frattempo abbiamo già il quadratino vicino, quindi è da lavorare. E così via. Adesso io continuo per tutti i centimetri che mi servono, dopo magari vi darò anche quante sono le righe e vi faccio vedere anche la grafica e poi ci occupiamo dell'ultimo pezzo dove andiamo a diminuire un attimo per riuscire a creare il polsino. La mia manica è quasi finita, guardate, l'ho iniziata qui e l'ho finita dopo 15 righe. Mi manca l'ultima riga dove sarà tutta una riga di maglia alta e il polsino che è creato a punto basso, lavorato in costa, e vi farò vedere anche le dimensioni. Come vedete lo sviluppo del motivo è questo, però come ho detto prima, se vi spaventa perché non ci state dietro, lavorate semplicemente a maglia alta o a quadratini, il multiplo ce l'avete. Quando dicevo noi ci siamo lasciati qua, vedete che la riga è piena e stavo finendo quindi i quadratini, questi qua li ho finiti. Nella prossima riga, che l'ho iniziata da qui, ho riniziato la prima di qua, vedete, 2 maglie alte, quadratini, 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 ma perché non c'era più il modo di iniziare un altro quadrato, ma il prossimo sarebbe stato qua, quindi avevate praticamente 6 quadratini vuoti, 6 qui, un altro, 6 qui e finito. È molto facile come schema, dovete solo un attimo tenere d'occhio il lavoro sotto mano o perché no questa grafica che come vedete ve la lascio in pieno così la vedete bene. Adesso andiamo a fare l'ultima riga per me
Per voi dipende se volete le maniche più corte o più lunghe, ma per quanto mi riguarda sono arrivata ai centimetri necessari. Dopo aver fatto l'ultima riga maglia alta andiamo a diminuire, però in che maniera? Cioè non è che torno indietro, vado a chiudere la manica, ok? La chiudiamo e così lavoriamo in tondo. Adesso mi sono un attimo incastrata con il filo, però ci sono. In pratica entro qui, vedete, in tondo, entro qui nella prima lavorata e entro nella seconda catenella e faccio un punto bassissimo, mi alzo, punto catenella, rientro e punto basso. Poi non vado nella prossima, cioè la salto, scusatemi, questo punto qua lo salto, vado nel prossimo, faccio un punto basso, salto 1, vado nel prossimo, punto basso, salto 1, nel prossimo, punto basso. Per quanto mi riguarda, con questa tecnica ho ristretto abbastanza il polsino. Poi se vi sembra comunque abbastanza, ancora abbastanza largo, basta fare delle diminuzioni dopo. Il mio polsino è molto corto, non è molto largo. Sta a voi decidere in base ai gusti se lo volete un po' più profondo, quindi fate anche 6-7 cm o come me che ne ho fatti 3-4 più o meno. Dopo magari vi do le misure. Ci vediamo alla fine della riga. Ho lavorato anche l'ultimo punto passo, ma non andiamo a chiuderci, lavoriamo a spirale, quindi entro e prendo solo la costina esterna del primo punto che ho lavorato. Vi volevo far notare che comunque il mio polsino può essere ristretto, ma è ancora abbastanza largo, quindi io personalmente vado a fare ancora qualche diminuzione. Non vi dico di quanto, perché non so che filate usate e non so come avete la mano. Io ho la mano molto larga, quindi anche per questo, se lavorassi un po' più stretto, il polsino verrebbe bene. Voi fate le dimensioni praticamente che vi servono per arrivare a un polsino che vi soddisfa. Quindi io faccio in questa maniera: prendo una costina, prendo anche la seconda, ho 3 punti asole in realtà sull'uncinetto e chiudo. Poi vado a fare 1, 2, 3 normali e vado a fare carico 1, carico 2 e chiudo. Vedete? È una diminuzione che si può fare in questa maniera qui, tanto è un punto basso e non vi rendete conto. Io lavoro 5 righe di punto basso, poi ho finito il mio polsino, taglio il filo e vado ad occuparmi del davanti e della parte sotto del cardigan, anzi ci andremo a occupare insieme. Finita la manica andiamo ad occuparci del davanti, del dietro e del sotto. Prima di tutto dovete posizionare il vostro lavoro in questa maniera, quindi qui c'è la manica, qui c'è il davanti e sotto c'è il dietro. Prendete 2 marcapunti e dovete marcare 2 punti ben precisi. Il davanti nell'angolo qui in alto, proprio in mezzo dove c'è l'aumento, e nel dietro fate il punto rispettivo, quindi qui c'è l'aumento, quello in mezzo. Perché noi adesso andiamo a lavorare su queste 3 sezioni, quindi sulla sezione del dietro che arriva fino a quest'angolo, del sotto che è tutt'una fin qui e del davanti. Perché? Vi faccio vedere nella parte finita in cosa intendo, che è questa qua. Ho fatto 3 righe di maglia alta per non farvi impazzire ancora con i conti, sono andata sulla maglia alta e ho recuperato un po' di centimetri per il davanti, per il dietro e per il sotto. Adesso i centimetri sul davanti e sul dietro li andiamo a fare da questa parte, quindi la larghezza ce l'ho. Per quanto riguarda la parte sotto ci occuperemo in seguito se ci serve. Mi spiego: se vi piace l'idea di avere una giacca un po' più corta non vi servirà più aumentare, cioè andare a lavorare delle righe sotto. Al contrario, se vi piacerebbe avere un lavoro un po' più lungo ci aggiungiamo qualcos'altro, perché per il davanti, per il dietro siamo a posto. Come si fa? Ve lo faccio vedere subito, è facilissimo. Posizionate il lavoro
su questo lato. Una cosa importante che mi sono dimenticata di dirvi: quando andate a lavorare il polsino cercate di avere il lavoro sul davanti, perché le righe, vedete, le costine del punto basso in costa si deve vedere. Questo è il mio gusto personale. Allora, tornando a noi, posizionate il lavoro così, prendete la parte sotto, entrate qui proprio dove c'è il marcapunti, quindi a metà, dove c'è stato proprio l'aumento. Anzi, se vi dà fastidio potete anche toglierlo, però lo rimettete vicino perché dovete ricordarvi la sezione da lavorare, se no rischiate di lavorare anche la sezione della manica che non dovete farlo. Prendete il filo già preparato e lavorate semplicemente 3 catenelle e lavorate punto su punto, quindi non dovete fare altro che lavorare punto su punto, questo fino ad arrivare al primo aumento, che il primo aumento, tenendo il lavoro così, è questo qua. E cosa facciamo? Semplicemente qui dove c'è l'aumento sotto prendiamo il punto in mezzo e facciamo le nostre 5 catenelle come tutto il lavoro sottostante. Questo io l'ho fatto, ve lo dico subito, per 3 righe, ok? A me mi sono bastate, a voi se vi servono dei centimetri in più dovete fare 5, 10, insomma quello che desiderate voi, oppure una sola giusto per riprendere il lavoro. Ci ritroviamo dove andremo a fare la cucitura sulle maniche e sulla parte della schiena. Vi faccio una piccola grafica veloce per chi magari si è perso un po' nelle spiegazioni. Allora, noi siamo al punto ad avere 2 esagoni, ok? Questi esagoni li abbiamo chiusi in questa maniera, cioè l'angolo 1 e 2, 6 e 3, 5 e 4 e diventa metà della nostra giacca cardigan, ma potete fare qualsiasi cosa con questo modello, perché nulla vi vieta in poi di lavorarlo e farlo diventare lungo, quindi un spolverino. Detto ciò, noi siamo arrivati alle misure delle maniche, dopodiché abbiamo lavorato su questa parte qua, quindi sulla parte del 6 e 3, quindi questa e questa, che abbiamo fatto anche le 3 righe, vi ricordate, tutto attorno di andata, di ritorno e un'altra andata, ok? Quindi questa parte qui ci ha sviluppato sotto, davanti e schiena, ok? Quindi ci ha sviluppato un po' di centimetri qui e anche qui sotto. Però adesso dobbiamo fare le cuciture, che sono 3. Abbiamo la cucitura sulla manica, sulla seconda manica e sulla parte della schiena, che io lo devo ancora fare, lo farò insieme a voi. Però c'è una cosa, mi raccomando, sulla schiena si va da qui sopra, quindi da qui sopra fino a sotto. Sulle maniche qui non andate fino all'angolo, perché dobbiamo lasciare circa 20 centimetri, 20-22, dipende quanto la volete larga, l'intorno al collo, ok? Dopo lo faccio vedere anche sul pezzo. Direi di avervi detto tutto. Dopodiché io personalmente andrò a fare delle righe qua giù, che lo faremo insieme, perché lo vorrei un po' più lungo il mio cardigan, è un po' leggermente corto, perché comunque cioè, io arrivo subito alla misura delle maniche. A chi non piace non va, oppure a chi lo vorrebbe ancora più lungo va avanti a fare queste righe qua. Bene, riprendiamo in mano il filo l'uncinetto e vi faccio vedere di cosa si tratta. Eccoli qui i miei 2 esagoni. Io le maniche le ho chiuse con dei marcapunti, la prima e la seconda l'ho già cucita, perché così mi aiuto a capire dove devo mettere gli angoli. Mi raccomando, così non dovete scucire. E questa è la parte dietro. Un'altra cosa molto importante, dovete mettere la parte brutta verso di voi. Come ve ne accorgete? Guardate i quadratini. Questo è il davanti, la maglia alta è molto più piena, più gonfia, invece questa è la parte dietro, la maglia alta è molto più sciatta. Vedete? Magari a un occhio inesperto sembrano uguali, in realtà sono molto diverse. Quindi consiglio a chi non sa distinguerli di mettere un filo colorato appena iniziate il lavoro con nella parte dietro, oppure sul davanti, decidete voi, basta che siano dalla stessa parte, così capite qual è il davanti e qual è il dietro. Adesso dobbiamo andare a fare una cucitura a punto basso da quest'angolo a questo qua, quindi mettiamo il lavoro verso di noi con la parte brutta, prendiamo gli angoli, li centriamo e iniziamo a fare una cucitura a punto basso. Guardiamo dov'è la metà dell'aumento, che è questo, e guardiamo anche dall'altra parte dove l'aumento
la metà, quindi la terza maglia è quello. Prendiamo il punto già preparato con un punto catenella e il nodino, fate un punto catenella ben stretto e rientriamo e facciamo semplicemente dei punti bassi. È molto facile perché abbiamo gli stessi punti, siccome gli esagoni sono uguali identici, mi raccomando, devono essere assolutamente uguali identici, e andiamo semplicemente a specchio, entrare da una parte e dall'altra, prendiamo il punto e punto basso. Bene, questa è la prima cucitura da fare. Dopo abbiamo altre 2 cuciture sulle maniche. Rimango sempre con la giacca sulla parte brutta, però l'ho messa sul davanti, questo perché ci occupiamo delle maniche. Vedete, la cucitura si vede perché questa è la parte brutta, quindi la parte brutta resta anche questa. Allora prendete il metro e dovete qui, da dove c'è la cucitura, vedete, fare tipo 10 centimetri. Io per coincidenza, per non stare lì a contare le maglie, sono andata a finire qua sul quadratino, vedete, ho praticamente 6 righe da dove metto il marcapunti, sia qui che qui. Quindi il mio totale da un marcapunti all'altro è di circa 22 cm e mezzo, quindi per me è più che sufficiente, tanto è da riprendere per forza. Allora, questa è la manica, è già sistemata, quindi si inizia qui e si va a fare una cucitura a punto basso. Come si fa? Semplicemente noi abbiamo i punti uguali identici, quindi abbiamo le maglie alte, io farò 2 punti bassi per riga. Quando arrivo qua, che praticamente ho la parte dove ci sono i punti lavorati, rispetto ai punti lavorati, vi evito di farla vedere perché è semplicissimo, anzi se volete vi faccio vedere già quella fatta. Vedete, una riga di punto basso. Qui dove ci sono le maglie alte ho fatto 2 punti bassi per maglia alta, dove ci sono i punti ho rispettato i punti. Bene, facciamo anche questa cucitura, poi andiamo a riprendere la parte sotto. Dopo aver fatto tutte le cuciture io vado ad occuparmi della parte sotto, ok? Quindi diciamo nel punto vita più o meno, perché il mio cardigan barra giacca è un po' corta, la vorrei leggermente più lunga. Comunque, quando la indosso vi dico da dove ho continuato a lavorare. Intanto mi piacerebbe mantenere il modulo dei 3, quindi 3 righe. Allora, cosa faccio? Vado a fare una riga di punto basso, poi andrò a fare 3 righe di quadratini, poi 3 righe di maglie alte, poi non so se mi fermo o continuo, vedo un attimo come sono i centimetri. Intanto, a prescindere che la volete o meno allungare, il mio consiglio è di fare sempre una riga di punto basso, magari una riga di punto bassissimo, ma state attente a non tirare troppo perché così nascondiamo questa piccola parentesi che si è formata qui dove abbiamo iniziato a fare la cucitura. Intanto io inizio con qui nell'angolo 1 2 3 4 5, vado nella terza, quindi vado a stare dritta, vado a fare una riga di punto basso. Quindi ho già preparato il filo, mi scivola tutto perché sta iniziando a diventare pesante, eccolo qua. Quindi non dovete fare né aumenti né diminuzioni, semplicemente andate a fare dei punti bassi rispettando i punti già esistenti, iniziando con un punto catenella, un nodino, chiudendo, rientrando sempre lì, prendete anche il cappietto da nascondere così evitiamo un lavoro da fare dopo e andate semplicemente a rispettare i punti. Non dovete né lavorare più largo né più stretto né nulla. Dopodiché io andrò a fare 3 righe di quadratini. Neanche qua non ci sono aumenti perché noi abbiamo sempre rispettato il modulo. Se casomai vi rendete conto che vi manca un punto, non fa niente, aumentate o diminuite lì per lì, cioè invece di saltare. Concludo la riga di punto basso fermandomi a metà dell'aumento, quindi la terza maglia alta. Cambiate, adesso iniziamo con le righe di quadratini perché mi piace mantenere questo modulo 3-3-3. Io faccio così per far sì che la prima maglia alta sia abbastanza piena. Tiro, faccio un punto basso, rientro qua solo nell'ultima asola,
faccio il secondo e faccio il terzo punto basso, così è più pieno l'angolo e non devo andare a riprenderlo. Poi faccio 1 e 2 catenelle caricate, 1 2 di base, nel terzo punto libero vado a fare una maglia alta, poi 1 e 2, lavorate abbastanza larghe le catenelle, non strette, mi raccomando. 1 2 saltiamo, nel terzo vado a fare la maglia alta. Insomma, i quadratini che abbiamo fatto per tutto il lavoro. Io adesso vado a fare un po' di righe, vi faccio vedere il lavoro finito, riprendo il girocolo e poi lo indosso. Eccoci arrivati anche alla parte dove indosso il mio capo finito. Finalmente, direte voi. Sì, è un progetto non tanto difficile nel crearlo, ma per me nel spiegarlo, perché ci sono diversi passaggi e ci tenevo tanto che fosse chiaro per chiunque, sia per chi ha tanta esperienza sia per chi non ne ha. Intanto la parte dietro è questa, guardate che bel modello che c'è, e poi vi dico quello che ho fatto senza di voi. Allora, qui sotto vi faccio vedere che ho lavorato la riga a punto basso, poi ho lavorato 3 righe di quadratini, 3 di maglia alta, 3 quadratini, 3 maglia alta. Non ho dovuto fare niente rispetto ai miei punti, tranne un punto che qui nella prima riga di quadratini ho dovuto aumentare. In realtà cosa ho fatto? Ho disfatto e ho sistemato nel terzo quadratino, e la lunghezza, cerco di farvela vedere, è così. Non l'ho presa col metro, mi scuso con voi. Comunque, questo non è un problema, perché dopo potete farlo più lungo oppure corto, come era inizialmente. Era una giacca così, poco più lunga del punto vita. Poi, arrivata in fondo qua, invece di chiudere, sono salita su, ho ripreso il girocolo semplicemente, tutto, rispettando i punti, quindi non ho dovuto né aumentare né diminuire. Sono scesa da questa parte e ho concluso il giro. Questo per riprendere un po' i cardigan. Le maniche sono queste, motivi, guardate. Allora, è un progetto che parte da sotto il braccio, si sviluppa in un esagono dove 2 punti creano la manica, altri 2 sono e questo qua dietro, ok? E gli ultimi 2 è questo e poi lo qua dietro. Però sono 2 gli esagoni perché ci serve la parte sinistra e la parte destra. È molto molto facile. La cosa più complicata è a un certo punto cosa mettere in mezzo oltre gli aumenti. Questo è un aumento, questo è un altro aumento. La parte più complicata era questa qui. Era bella anche da mantenere uguale identica, cioè se io avessi avvicinato i quadratini già qua e non mi fossi spostata di 3 righe. Però non fa niente, perché devo dire, guardate tutto come si sviluppa bene. È vero anche che se voi utilizzate un filato molto più sottile del mio, le righe da lavorare sarebbero tante, quindi lo sviluppo del motivo è veramente bellissimo. Io ho utilizzato questo filato che si lavora dal 3 al 4, io ho lavorato con il numero 4 perché è un coprispalle, non è tanto per tenere il caldo. Ho preferito indossarlo senza niente, però io di solito lo andrò a indossare così, piegato uno sull'altro, con un bel cinturino, perché c'ha il suo fascino, ecco, c'ha il suo fascino. Per quanto riguarda le maniche, praticamente dopo aver concluso, che adesso ve lo trovo qui, ho concluso qua, aspettate che ve lo faccio vedere, ho continuato il motivo per tutte queste righe e lo sviluppo lo si vede qua sotto più che altro, perché la cucitura purtroppo ci viene sul davanti. Bene, io sono molto molto contenta del risultato, spero tanto che vi piaccia anche a voi, non vedo l'ora di lavarlo e di metterlo in asciugatrice, perché con la percentuale di lana che c'è dentro questo filato esplode praticamente. Tutti questi quadratini a maglia alta che voi vedete saranno belli gonfi, belli chiusi, bellissimi, quindi non vedo l'ora. Appena finisco il video vado a lavarlo e poi voglio vedere l'effetto finale. Vi mando un bacio e ci vediamo al prossimo video progetto. Mi raccomando, se non mi seguite, seguitemi.